Fano TV, ben trovati, ritorna all'appuntamento promosso da Il Mondo del Sorriso, le cliniche dentali del dottor Alessandro Rocco Chicone che abbiamo ospite in studio. Buonasera e ben trovato. Buonasera a voi, ben trovati. Le sedi sono quelle di Senigallia, San Marino, Riccione e Cesena e questa sera parliamo di un argomento particolarmente interessante, ovvero lo stress che parte dalla bocca e poi si ripercuote, ecco, un po' in tutto il corpo. Allora, è vero che lo stress può lasciare dei segni evidenti sui denti e che la bocca diventa una sorta di specchio dello stress? Sì, è esattamente così. Molto spesso l'evidenza clinica che può avere il dentista di una situazione molto stressante del paziente si può conclamare proprio sulla struttura dei denti perché quando non c'è consapevolezza, quindi in modo particolare durante la notte, la struttura muscoloscheletrica masticatoria può andare a azionarsi in maniera eccessiva e quindi dare con un serraggio, un digrinamento, quindi un'aumentata attività della muscolatura masticatoria, una progressiva evidenza di esiti sulla struttura dei denti che possono andare incontro ad abrasioni, rovinarsi, eccetera, appositamente per questa azione del digrignamento e del serraggio notturno. Lo stress tendenzialmente si ripercuote anche sull'apparato dentale in diversi modi. Molto spesso il paziente stressato è un paziente che ha delle abitudini di vita che non sempre si abbinano bene a uno stile di vita positivo. Molto spesso c'è una sregolatezza nella dieta, quindi delle attitudini alimentari che possono essere alterate sia nella scelta degli alimenti, quindi molto spesso raffinati, processati, spesso zuccheri, sia in quella che è uno stile di vita che può essere diciamo così abitudinariamente associato al fumo, quindi molto spesso sono pazienti fumatori o che hanno la tendenza a bere comunque alcol in maniera più o meno massiva. Il fumo di per sé altera in maniera significativa quello che è il microbiota del cavorale e predispone a diverse patologie come in primo luogo ovviamente l'infiammazione, la gengivite e la parodontite, oltre che influire insieme all'alimentazione sregolata con un'alterazione del pH della bocca, pH che quando si va a conclamare in una manifestazione particolarmente acida favorisce a sua volta l'azione lesiva che il digrignamento e il bruxismo può avere sulla struttura dei denti e quindi l'usura degli stessi. Molto spesso queste attitudini alimentari, queste abitudini di vita si associano spesso anche a delle difficoltà a dormire, quindi maggiormente si conclama anche l'azione lesiva sulla struttura dei denti, indotte spesso anche, come dicevo prima, da quella sinergia alimentare malsana, tra virgolette, da una maggiore tendenza al reflusso gastrointestinale notturno. Spesso sono pazienti che devono dormire non completamente supini, un po' più in su, e quindi reflusso acido che comporta alterazione del pH e quindi una maggior tendenza alla abrasione dei denti. Infine, altra cosa che si può associare è una difficoltà a dormire per delle apnee ostruttive del sonno, quindi delle apnee notturne che spesso si associano al russamento, ed ecco lì il conclamarsi di una situazione di xerostomia, quindi una maggior respirazione dalla bocca, la saliva che già per il normale ritmo circadiano di notte va incontro alla riduzione, si riduce ulteriormente questa salivazione, si stimolano quelli che sono quindi dei batteri gram negativi, batteri aggressivi che sono i più dannosi, e quindi si conclama nel cerchio che abbiamo fatto in maniera semplice, in questa disamina semplice che abbiamo dato, l'usura, il danneggiamento e appunto il potenziale danno che può essere indotto da queste difficoltà notturne nel dormire, nel manifestarsi del digrignamento e del bruxismo.
Ecco, dottore, lei ha parlato di bruxismo, che cos'è esattamente? Come mai le persone che ne soffrono spesso non sanno di soffrirne? Poi oltre al bruxismo, insomma, vedremo anche altri tipi di patologie simili, insomma, o di comportamenti inadeguati. Sì, allora il bruxismo di per sé, molto spesso appunto il paziente bruxista non ha un conclamarsi del problema, non viene dal dentista dicendo io mi accorgo di digrignare di notte. Innanzitutto si deve fare una distinzione tra serraggio e digrignamento, e il bruxismo da serraggio di per sé è correlato a una maggiore serraggio, quindi una maggior chiusura muscoloscheletrica dell'arcata mascellare e mandibolare quando non si ha consapevolezza, quindi spesso durante la notte, ma a volte anche durante il giorno, che non è però associata a una parafunzione in lateralità improtrusiva, quindi la mandibola di grigna invece, oltre che serrarsi in maniera stretta con l'arcata superiore, va in un'azione di scivolamento progressivo non controllato e associato a questa forza aumentata che può manifestarsi sia in lateralità che in protrusiva che verso l'avanti, e quindi questa forza aumentata, questa, come dicevo prima, associazione spesso con un pH acido, iposcialia, quindi riduzione della salivazione, eccetera, e spesso ansiosi, quindi prendono anche spesso farmaci ansiolitici, antidepressivi che possono associarsi a una ridotta salivazione, favorisce di per sé l'usura progressiva. Quest'usura progressiva della struttura dei denti comporta progressivamente un danno visibile, quindi il paziente che non sa di digrignare, non si accorge di digrignare, a meno che ovviamente nottetempo il partner non senta proprio questa azione del digrignamento e non lo comunichi poi al paziente che viene a noi con questo problema, spesso si può avere evidenza, se non ci sono i controlli regolari, in una fase già conclamata, quando proprio il paziente vede che la struttura del dente, il dente si accorcia, il dente va incontro a un'usura progressiva, molto spesso si può avere la tendenza a un iscurimento del dente, spesso associata al meccanismo che naturalmente ha il dente stesso di protezione, tra virgolette, all'usura, perché questa azione meccanica progressiva induce il depositarsi di una dentina che si chiama dentina di reazione, che è una dentina secondaria che si viene ad avere sulla struttura del dente per allontanare la polpa, la parte viva, la parte vitale del dente, e quindi proteggerlo. È un meccanismo protettivo, è meravigliosa ovviamente la natura nell'umano, perché trova delle soluzioni in autonomia dei problemi cercando di ridurne l'entità, e quindi si viene ad avere progressivamente quello che è un iscurimento progressivo del dente. Altre evidenze che si possono avere è una tendenza all'abrasione del dente, specie nella parte vicina alle gengive, perché quello che si ha con queste azioni ripetute è un micro crack della struttura dello smalto, non solo in altezza e quindi il dente appare più corto, ma anche nella parte vestibolare, quella più esterna, quindi lo strato più esterno. Con questi micro crack, immaginiamo il vetro della macchina quando si scheggia, risulta essere più debole e quindi soggetto all'usura meccanica semplicemente indotta dallo spazzolamento, quindi anche lì è importante sapere come spazzolare correttamente i denti. Se si usa l'elettrico il manuale non cambia, dovete sapere bene come utilizzarli al meglio e come scegliere lo spazzolino giusto per voi. In genere io consiglio i morbidi, quelli a setole morbide quando sono manuali, e comunque quest'usura progressiva si può evidenziare nella parte terminale della corona del dente, dove si continua il dente con la gengiva e si palesa come abrasione cervicale dello smalto. L'abrasione cervicale, oltre che visibile, perché si vede che c'è proprio una mancanza di smalto, risulta essere visibile anche in termini di colore, perché come dicevo risulta essere più scura, marroncina, giallognola quella parte del dente, e spesso si associa a delle recessioni gengivali, cioè la gengiva associato al sovraccarico e associato all'usura progressiva si crea in quella zona un gap che è facile ristagno batterico, perché la placca lì ovviamente ristagna più facilmente, agisce più facilmente sul tessuto molle,
e quindi il dente risulta non solo abraso, non solo danneggiato, ma molto spesso anche con recessione gengivale, quindi si espone una parte del dente che non dovrebbe essere esposta, che è la radice. E detto ciò, ovviamente il passo che conclama in maniera palese la cosa può essere la sensibilità, perché avendo un'esposizione maggiore del dente può apparire più sensibile al freddo e quindi il paziente quello che può sentire è anche un'aumentata sensibilità. Quindi dal bruxismo all'osserramento dei denti, della bocca, eccetera, sono tutti comportamenti lesivi. Ma quali sono i segnali clinici di uno stress cronico che parte dalla bocca? Allora, tendenzialmente oltre quello che abbiamo appena detto, quindi il fatto che può comparire sensibilità, il dente può apparire più corto perché si consuma progressivamente, quello che si palesa in maniera conclamata, non parlando strettamente della clinica della bocca, quindi di quello che avviene in bocca, ci può essere un cambiamento sostanziale anche nell'estetica del paziente, perché il paziente, quando si riduce il dente, ovviamente quello che succede è che il dente vuole fare il dente, giustamente, quindi l'apparato stomatogniatico deve continuare a funzionare e per continuare a funzionare il contatto tra l'arcata mandibolare e l'arcata mascellare superiore, simulando un contatto in normo-occlusione in prima classe, se io riduco l'altezza dei denti supero o inferiori, ovviamente cambia anche la simmetria nei rapporti orizzontali e verticali delle due arcate. E quello che si viene ad avere è quindi un sovraccarico masticatorio dei denti che non è mai bene, quindi questo va evitato, va fatta prevenzione e vanno protetti i denti, poi vedremo come. Però quello che voglio sottolineare è che si vede anche esteticamente il cambiamento, perché se c'è un'usura progressiva dei denti, la dimensione verticale del terzo inferiore del viso, quindi che è la parte che va dalla base del naso al mento, progressivamente cambia la simmetria, ma la simmetria che c'è dentro la bocca è la simmetria che si vede da fuori, quindi dell'estetica del viso, e quindi nel cambiamento di questa simmetria si può avere un accorciamento della dimensione verticale, un profilo che viene ad avanzare, mandibola che può venire più in avanti e una tendenza allo schiacciamento, tra virgolette, di questo terzo inferiore, che comporta ovviamente anche un alterato sostegno poi delle labbra rispetto alla struttura dei denti che è cambiata, e quindi un'estetica del viso e del sorriso che risulta essere, tra virgolette, deturpata, perché si va verso un profilo più vecchieggiante. Quindi perdere la dimensione verticale è un problema non solo estetico ma di salute a tutti gli effetti. Assolutamente sì, perché insieme a questa perdita si viene ad avere poi come conseguenza diretta anche un sovraccarico dell'articolazione temporomandibolare bilaterale. Molto spesso queste attitudini, se non controllate, se non si fa prevenzione, non si usa molto semplicemente anche un Essix di contenzione notturna quando è lieve il problema, o un bite più spesso quando è più conclamato, che poi, apro e chiudo parentesi, servono anche questi a protezione dall'acidosi che può indurre problemi alla struttura del dente, perché se io uso queste mascherine proteggo anche i denti dall'acidosi del pH appunto acido che ci può essere nottetempo per i problemi correlati. E stavo dicendo quindi che il sovraccarico che si può avere a livello muscolo-scheletrico è un sovraccarico tensivo che spesso si può palesare sia con delle alterazioni all'articolazione temporomandibolare e dolore, click mandibolari se c'è una simmetria, uno squilibrio che non c'era ma si conclama per questo problema, ma anche e soprattutto si possono venire ad avere anche dei problemi muscolotensivi al mattino, quindi c'è la classica sensazione che i muscoli della masticazione abbiano lavorato durante la notte in maniera eccessiva, e quindi c'è un indolenzimento che si può anche associare spesso a delle cefalee, delle tensioni, mal di testa che poi durante il giorno vanno piano piano a scomparire. Tutto questo ovviamente in sinergia con le alterazioni che dicevamo prima, che sono visibili poi anche all'interno della bocca.
Quindi a causa dello stress subiscono delle modifiche anche le vecchie otturazioni, le vecchie cure. Ecco, come cambia quindi l'aspetto della bocca e quali sono i rischi più frequenti? Questa è una cosa molto importante e interessante proprio sempre nel focus della prevenzione, perché anche lì il paziente, a prescindere che sia bruxista o no, pensa di, non so, otturazione dei restauri in resina composita, che siano dei restauri che vengono fatti una volta e poi devono durare per tutta la vita. Ovviamente sono, come ogni cosa, anche i restauri nel cavorale potrebbero andare incontro a un'usura progressiva, e parlando in modo particolare di otturazioni, le tecniche che si usavano prima dei restauri in amalgama, le classiche otturazioni scure di metallo, erano delle tecniche diverse rispetto a quelle che si usano ad oggi con la restaurativa in composito, che riesce a raggiungere un livello di eccellenza estetica, funzionale e di conservazione del dente, perché mentre prima bisognava approcciare queste cure con degli slot dedicati molto grandi a che si potesse avere la ritenzione meccanica dell'otturazione stessa in amalgama, con i restauri in composito si riesce a essere molto conservativi, ed è una tecnica però adesiva, quindi c'è un'adesione chimico-meccanica dell'otturazione al dente. Questo per far riflettere su come nel corso degli anni questa linea di congiunzione potrebbe essere, con ovviamente la variazione della temperatura nel cavorale, l'alimentazione, il sovraccarico meccanico e via dicendo, potrebbe andare incontro ad usura, e quindi il punto di contatto tra l'otturazione e il dente potrebbe inficiarsi e andare a infiltrarsi progressivamente con una carie sottominante. Quindi prima che ciò accada, i restauri dopo 10-12 anni potrebbero essere revisionati, potrebbe essere necessaria la revisione. È ovvio, quindi, è la sostituzione. È ovvio che lì dove il paziente sia parafunzionale potrebbero subire un maggior danneggiamento dalla azione meccanica intensa che la parafunzione va ad avere sulla struttura del dente e anche sui restauri protesici, che siano in resina composita, che siano in ceramica e via dicendo. A maggior ragione è molto importante che la passivazione degli stessi nei contatti masticatori sia studiata in maniera impeccabile, perché l'armonia, l'equilibrio sia studiato a maggior ragione per il paziente parafunzionale, che non vi siano dei sovraccarichi dei restauri protesici, dei restauri compositi, che potrebbero invece indurre anche un danneggiamento traumatico del dente fino alla frattura. Quindi studiata a 360 gradi la cosa, ovviamente in alcuni casi può richiedere degli approcci più importanti, perché potrebbe non essere necessario riabilitare il singolo dente, ma anche più denti per ridare armonia, dimensione verticale, estetica e funzione corretta a tutta la bocca. Quindi la prevenzione per intercettare in tempo tutti i problemi e la riabilitazione della bocca fanno parte anche del concetto Longevity Smile. Assolutamente sì, è il cuore del concetto, perché appunto il focus è sempre attenzionare al paziente quanto sia importante la prevenzione per evitare la cura, perché la bocca spesso, se ci dà dei sintomi, l'abbiamo detto più volte, ce li dà in una fase avanzata in cui non si può più fare prevenzione, è necessario intervenire con delle cure, e la cura molto spesso, quando non c'è prevenzione, non è mai singola, cioè il problema si conclama su un dente con dei sintomi, ma se non si è fatta prevenzione, se si è conclamato su quel dente il problema, molto spesso ci sono altri denti che il paziente non pensava minimamente avessero magari carie, avessero compromissioni di vario tipo, parodontali eccetera, che sono silenti, quindi che ancora non ci danno sensibilità, per cui è questo che porta alla mancanza di prevenzione, cioè l'intervento una tantum quando sorge il problema non fa altro che tamponare un problema che continua a lavorare, che continua a esprimersi con un'infiammazione cronica di fondo anche a livello sistemico, e ne parliamo tantissimo nel libro The Longevity Smile. Qui tratto ampiamente questo argomento a 360 gradi anche nella sinergia sistemica
globale, per cui focus sulla prevenzione. Parlando dell'argomento di oggi, del bruxismo, del digrignamento, lì è focale intercettare il problema sul nascere, perché lì dove non lo si faccia e si continui a rimandare senza dare una soluzione, molto semplicemente il concetto dell'abrasione espone, come dicevo all'inizio, una parte di dente quando si è usurato lo smalto, che è la dentina, che per quanto l'organismo si sforzi per riparare al danno con dentina di reazione è comunque più debole, ed è una dentina che una volta che si è esposta, innanzitutto dobbiamo capire che è cambiata la morfologia del dente. Il dente non fa più il dente come dovrebbe perché l'occlusione cambia nella sua morfologia, che si appiattisce. Ma è una dentina che risulta essere molto più soggetta a un'abrasione aumentata in tempi ancora più ridotti, quindi è facile che il paziente, rimandando, si trovi poi con un collassamento della dimensione verticale e con la necessità poi, per riabilitare quel collassamento significativo, di approcciare per una soluzione definitiva un ritornare alla dimensione verticale corretta, all'estetica, alla funzione e alla normocclusione di tutta la dentatura, quindi riabilitazioni che poi da evitabili diventano non evitabili e significative in tutti i sensi, perché richiedono un approccio magari in ceramica di un'intera arcata, cosa che si poteva evitare tranquillamente intercettando sul nascere, portando semplicemente magari un bite notturno, una mascherina che evitasse il progressivo consumarsi della struttura del dente. Dottor Chiccone, grazie per essere stato con noi nuovamente, grazie a voi dell'attenzione, a Riccardo Sora in regia. Io vi auguro un buon proseguimento di serata con Fano TV.